Martedì 22 agosto 2023, un cordiale saluto a tutti voi carissimi amici radioascoltatori e benvenuti ad un nuovo appuntamento con Edicola Belluno, la rassegna stampa di Radio ABM. Un saluto anche a chi ci sta guardando in diretta dalla pagina Facebook di Radio ABM, dal canale YouTube dell'Associazione Bellunesi nel Mondo. Dai nostri studi in via Cavour 3 a Belluno leggeremo assieme le edizioni di oggi dei quotidiani bellunesi, il Gazzettino di Belluno e il Corriere delle Alpi. Diamo quindi subito uno sguardo ai titoli presenti sulle prime pagine. Cominciamo con quella del Gazzettino di Belluno, notizia in primo piano che ci porta alla ricorrenza di un anniversario. Rio Gere, il ricordo e l'allarme. Oggi il 14° anniversario della tragedia di Falco. Era il 2009 quando l'elicottero del SUEM precipitò con 4 persone a bordo. Intanto continua il dibattito sulla sicurezza e sui soccorsi. Sbagliata la scelta di operare senza gancio baricentrico. Il gancio baricentrico è più sicuro, è dato alle nostre pareti dolomitiche. Paolo Bellodis, per 25 anni tecnico di Soccorso del Soccorso Alpino, appeso a quelle corde ha salvato centinaia di vite. È stata una scelta sbagliata eliminarlo, dice. Il diricelle è una fune in metallo e qualora dovesse toccare la roccia salterebbe. Bellodis fu il primo a effettuare la ricognizione dopo la tragedia di Falco a Rio Gere, di cui proprio oggi ricorre il 14° anniversario. A Cortina una cerimonia, Dario, Fabrizio, Marco e Stefano, eroi che rimarranno per sempre parte della storia delle nostre Dolomiti. Il ricordo del presidente della Regione Veneto Luca Zaia, l'approfondimento di Bonetti e di Bona lo troveremo a pagina 3. E a proposito di soccorso alpino, alpinista disperso, ritrovato all'alba alla fermata del bus. Lo cercavano da domenica sera, ma lui aveva perso zaino e telefono. Migranti, raddoppiati gli arrivi, adesso siamo a quota 300. Raddoppiati gli arrivi di migranti, gli ultimi trasferimenti sono passati da 50 a 10 persone. Al vaglio nuove strutture di accoglienza. L'approfondimento di Bonetti a pagina 5. E la foto di copertina è dedicata al turismo sulla Conca Ampezzana, tanti eventi per tantissime persone, da 5 a 30.000 abitanti e la settimana clou a Cortina. Un'immagine di una Cortina Summer Party degli anni scorsi, uno dei tanti eventi di programma in questi giorni nella settimana più importante dell'estate ampezzana, in cui la popolazione sale dai 5.000 residenti ad almeno 30.000 persone. Altri richiami dalla prima pagina del Gazzettino di Belluno. A Longarone Safilo riparte con le solite incertezze. All'uscita della Safilo di Longarone nel primo giorno di lavoro dopo le ferie, tra i lavoratori si respira aria di ottimismo nonostante la grande incertezza. C'è speranza che quella bozza per il salvataggio dello stabilimento con Telios e Novatec vada in porto. E sempre a proposito di lavoro, dati positivi sul fronte occupazionale, cresce il numero degli operatori del commercio, del turismo, dei servizi alle imprese e dei servizi alle persone nelle nostre aziende bellunesi, ma mancano gli operatori specializzati. E questo quanto emerge dal bollettino Excelsior Union Camere, l'approfondimento di Scarton a pagina 2. Feltre, addio a Don Minella, per 70 anni dedito a chiesa e studi. Addio ieri alla Casa Colbe di Pedavena a un sacerdote che ha dedicato tutta la sua vita ai giovani e agli studenti. Si è spento a 93 anni Don Giuseppe Minella, nato a Santa Giustina, parroco a Mugnaia e Porcene, insegnante in diverse scuole del Feltrino, ma soprattutto un gran letterato. L'ultimo saluto domani in chiesa a Santa Giustina. Per quanto riguarda invece lo sport, calcio, un attaccante della Slovenia per il salto di qualità della Dolomiti. Pallavolo, Feltre al lavoro e oggi si raduna l'ambizioso Belluno Volley. Sospirolo, un festival cinematografico dedicato alla biodiversità. Da venerdì 1 settembre una novità assoluta, una rassegna di film e documenti su un tema quanto mai sentito e di attualità. Questa dunque è la prima pagina del Gazzettino di Belluno. Passiamo adesso alla prima pagina del Corriere delle Alpi. In questo caso la notizia messa in primo piano riguarda la sicurezza in montagna, crepacci nel ghiacciaio, sensori sulla Marmolada. L'ondata di caldo non risparmia le alte quote, oggi previste fino a 16 gradi, la minima a 10. La Protezione Civile raccomanda agli escursionisti di non lasciare i percorsi tracciati. Sempre più caldo sulla Marmolada e le più alte cime dolomitiche, secondo i dati ARPAV, si sono toccati 15 gradi ai 3.343 metri del ghiacciaio e sale la preoccupazione. Giovanni Bernard, sindaco di Canazzei, appeso al telefono con Provincia e Protezione Civile per capire se scattano i presupposti per vietare l'accesso alla parte centrale del ghiacciaio. Anche il Corriere delle Alpi dedica spazio all'anniversario di Rio Gere, ostacoli al volo, sicurezza lontana, il Veneto ricorda le vittime di Falco. La foto di copertina invece è dedicata sempre al turismo, ma a un'attività che sta crescendo, la via Claudia Augusta è il percorso più googolato, il cicloturismo va forte, Feltre si mette a ruota, l'approfondimento di Scottini a pagina 23.
Nelle cronache, le stime camerali agosto-ottobre con 5.000 nuovi assunti nel Bellunese. Montagna e servizi, tutela minori, Agordo avrà il primo ufficio di prossimità. E ancora emergenza idrica, Acqua Torbida, Danta, resta attiva l'auto botte. Questa dunque è la prima pagina del Corriere delle Alpi. Addentriamoci adesso nell'edizione del Gazzettino di Belluno, poi proseguiremo con il Corriere delle Alpi. Siamo a pagina 2, industria tra luci e ombre, fino a quando potremo lavorare. Ieri ritorno in fabbrica per gran parte degli operai della Safilo, ma resta l'incertezza sul loro futuro. 450 le persone a rischio, intanto i sindacati sono all'opera per le consultazioni che poi porteranno alla decisione sul piano di salvataggio. All'uscita dal primo turno dopo le ferie ieri alla Safilo di Longarone si respirava aria di ottimismo nonostante la grande incertezza che stanno vivendo i 450 dipendenti. Il loro impiego è appeso a un filo, ma la speranza che quella bozza di accordo per il salvataggio dello stabilimento riesca a mantenere tutti i posti di lavoro è tanta. Come ormai è noto, dopo la decisione di Safilo di abbandonare il Bellunese, si sta procedendo su due filoni sul tavolo di crisi con la regione al lavoro. La vicina azienda Telios, che è disponibile ad assorbire 250 dei dipendenti, e la friulana Innovatec, società che fa riferimento all'imprenditore Carlo Filchir, che coprirebbe la forza lavoro rimanente esclusa dall'accordo. Sono 1.350 gli assunti nel mese di agosto e sono introvabili gli operai specializzati. Notizia invece positiva riferita al mondo del lavoro nel Bellunese. A dare occupazione settori come turismo e servizi alle imprese è quanto emerge dalla fotografia di Union Camere. Continuiamo con la sicurezza ed con il soccorso alpino, gli angeli della montagna, il gancio è più sicuro, ecco come operavano fino a pochi anni fa. Lo storico tecnico di Elisoccorso Bellodis racconta quelle missioni per salvare vite, sbagliata la decisione di eliminarlo, il vericello se tocca la roccia è a rischio. La morfologia dolomitica è più adeguata alla tecnica di recupero con baricentro, eravamo noi a guidare il pilota e c'era talmente tanta simbiosi che non avevamo paura. Queste alcune delle dichiarazioni che troverete in questa intervista. L'intervistato è il tecnico di Elisoccorso Paolo Bellodis, 25 anni di missioni. E si ricorda l'anniversario della tragedia di Rio Gere. Falco, oggi 14 anni dalla tragedia, quegli eroi, parte della nostra storia. La commozione del presidente Zaia, presidente della regione Veneto. Oggi momento per riflettere, a Cortina la messa e un concerto. Oggi alle 15.04 ci sarà qualcuno a Cortina d'Ampezzo che salirà nel vallone di Impo Pontio sotto il Monte Cristallo, dove cade l'elicottero Falco del Suem di Pieve di Cadore il 22 agosto 2009 e morirono Stefano da Forno, Dario De Filippo, Fabrizio Spaziani e Marco Zago. C'è un'edicola di pietra eretta sulle rive del ruscello dove cadde il velivolo. Amici e colleghi del soccorso alpino saliranno sino a lì per ricordare il sacrificio di questi uomini impegnati in un'operazione di verifica del territorio durante un violento acquazzone che aveva mosso una colata di detriti. Continuiamo con pagina 5, migranti raddoppiati gli ingressi, una decina di persone alla volta negli ultimi invii di profughi da Venezia destinati al Bellunese. Siamo ormai a quota 300. La Tendopoli è ancora un'ipotesi remota, ma la prefettura è a caccia di spazi e ci sono 2 stabili sotto la lente. Ma c'è un grande turnover, molti se ne vanno, altri trovano lavoro e perdono subito l'accoglienza. Il tema caldo, maxi società rifiuti, i sindaci al lavoro per il regolamento, oggi una nuova riunione. Intanto procede l'iter per la vendita di Dolomiti Ambiente, base di gara 2,3 milioni di euro, sistemata la questione dei terreni dei Maserot. E sempre da questa pagina lo sport e inclusività, fischio d'inizio per il Mundialito. Brasile, Marocco, Kosovo, Albania e altre nazionali formate da immigrati residenti in provincia si sfideranno a Salce. Pagina 7, peste suina, allarme degli agricoltori. La Confederazione mette in guardia gli addetti dalla possibile diffusione della variante africana. L'infezione potrebbe contagiare i maiali causando l'abbattimento di migliaia di capi in Valbelluna. Chiesa di Santo Stefano gremita per l'ultimo saluto ad Angela Re, che in tanti al funerale di una donna stimata da tutti. Tanta musica per l'ultimo saluto ad Angela Re, che Fiabane, non solo l'organo con Diego Pancera e il coro di Tisoi Orzes nella chiesa di Santo Stefano, siamo nel capoluogo, ma ad accogliere la bara anche il sassofono di Gigi Golfetto con Over in the Rainbow e all'uscita con la suggestione del brano La voce del silenzio, un silenzio palpabile tra i presenti che ricordavano il testo.
Un altro ricordo invece, in questo caso è l'anniversario, Don Cassol, 12 anni fa la tragedia. Sono passati 12 anni dalla tragica morte di Don Francesco Cassollo, un bracconiere lo aveva scambiato per un cinghiale mentre dormiva fra i campi della Murgia Barese insieme ad altri partecipanti ad un cammino spirituale, il Ride Home. Don Francesco era parroco a Longarone. Oggi alle 18 nella chiesa di Ospitale verrà celebrata una messa a suffragio e una seconda celebrazione in programma domani, sempre alle 18 a Igne. Passiamo a Feltre, infermieristica, facoltà affollata e viste le tante richieste provenienti non solo dalla provincia, anche quest'anno in città sono disponibili ben 100 posti. Corsi al seminario vescovile di Piazzale Beato Bernardino, la pratica confermata nelle strutture dell'USL Dolomiti. Ancora da Feltre, oltre 2000 spettatori per Voilà in cittadella e frazioni. E continuiamo con un altro lutto che ha colpito la diocesi di Belluno Feltre. Addio a Don Minella, il sacerdote amico di ragazzi e studenti. Originario di Santa Giustina, aveva insegnato lettere all'Istituto per Geometri di Feltre fino alla pensione. Assistente spirituale a Stella Maris, casa dello studente, e alla caserma dei Granatieri nella capitale. Dopo l'incarico di cappellano in Duomo fu parroco a Mugnai e a Porcen di Seren. Cesio Maggiore, una notte da Guffetti per aiutare l'asilo locale. Una serata magica alla scoperta del territorio cesolino, aperte le iscrizioni a una notte da Guffetti promossa dall'asilo Muffoni di Cesio Maggiore. L'appuntamento è per sabato 16 settembre alle 18:50. Sedico lo cercano in montagna, in alta montagna, stava aspettando l'autobus, la compagna aveva dato l'allarme, lui aveva perso lo zaino con il telefono, volontari in azione in zona Montalta, ma l'uomo stava tornando a casa illeso. Sospirolo Biofilm Festival, 3 giorni dedicati alla biodiversità, dal 1 settembre una rassegna di film e di documentari sul tema. Canale d'Agordo, musica sacra, le note dei canti biblici riecheggiano nella chiesa di Luciani. Stasera il concerto del complesso di Archi di Friuli e Veneto, appuntamento alle 21 nella chiesa di Canale d'Agordo. Ancora da Sedico, nuova illuminazione in via Feltre, via libera in giunta al progetto, un'operazione da 90.000 euro con i fondi dal PNRR. E adesso Cortina, settimana clou per il turismo in paese, almeno 30.000 persone, stagione estiva al top, da Arabande Saltex, un calendario fitto di eventi. E sempre da Cortina, pista da bob, alberi secolari rasi al suolo, Roberta De Zanne denuncia lo scempio legato al progetto. Continuiamo con altre notizie che interessano Cortina da un pezzo. Padel delle Dolomiti, giù il sipario, grande successo. Pieve di Cadore, Veci del Battaglion Cadore, 70° raduno nel fine settimana. E adesso passiamo all'edizione del Corriere delle Alpi, addentriamoci al suo interno con le notizie dedicate prettamente alla provincia di Belluno. Siamo a pagina 15, marmolada osservata speciale per il caldo, monitoraggio sulla tenuta del ghiacciaio. Questo è il titolo che apre la pagina 15. Termometro in salita, previsti 16 gradi, agli alpinisti richiesta di restare nei percorsi. Il sindaco di Canazzei valuta ordinanze. Ed ecco in questo scatto, per chi si sta guardando da Facebook o YouTube, il serracco che si staccò l'anno scorso provocando purtroppo quella immane tragedia dove persero la vita 13 alpinisti. Sentieri travolti dagli smottamenti, la montagna si sta sgretolando, ulteriore approfondimento del Corriere delle Alpi, il racconto di Michele Bastanzetti, tracce completamente sparite al passo Sentinella. Pagina 16, il turismo sì, ma con moderazione. De Carlo sbandiera l'esempio di Calalzo, questa è la dichiarazione del senatore bellunese. Il comune cadorino ha regolamentato i voli solo di mattina e mai nei weekend, auspicate regole comuni regionali. E continuiamo con pagina 17, anche il Corriere delle Alpi dedica spazio all'anniversario della tragedia di Rio Gere, ostacoli al volo, sicurezza lontana, mancano ancora i decreti attuativi. 14 anni fa a Cortina lo schianto di Falco ha costato la vita ai 4 membri dell'equipaggio. Barattin, capo delegazione provinciale del soccorso alpino, guardiamo alla tecnologia militare. Il Veneto si è mosso con una mappatura, ma le teleferiche sfuggono al controllo. Ed ecco i nomi e i volti delle vittime di Rio Gere: Stefano da Forno, Dario De Filippo, Fabrizio Spaziani e Marco Zago. Cresciuta la consapevolezza, ma i rischi sono ancora elevati. Il primario del SUEM Giulio Trillò: tra analisi e ricordi personali, conoscevo Dario e Fabrizio, la loro perdita mi ha molto colpito. L'approfondimento vi aspetta a pagina 17.
E a pagina 18 invece l'economia nel bellunese, 3 mesi buoni per il lavoro, la Camera stima 5.200 assunzioni. La prospettiva per il periodo agosto-ottobre, bene il turismo, ma il boom dello scorso anno è lontano. Troverete anche una mappa che rappresenta la bussola di Veneto Lavoro, suddivisa per province. Vediamo i dati seguenti: posizioni del lavoro dipendente del settore del privato, la variazione tra il 2022 e il 2023. Possiamo vedere che in tutto il Veneto, tranne la provincia di Verona che segna un più 1,2, tutti gli altri segnano un dato negativo, meno 4% la provincia di Belluno, meno 5,8% la provincia di Venezia, meno 2,5% la provincia di Padova, meno 1,9% la provincia di Rovigo e meno 0,8% la provincia di Vicenza. Si conclude con la provincia di Treviso con un meno 2,9%. Qualifica professionale e diploma sono i titoli di studio più richiesti. Si cercano tecnici commerciali, operatori sociosanitari, meccanici. La domanda di laureati è pari all'11,4% delle assunzioni. E sempre in merito all'economia bellunese, le fabbriche sono ripartite ma preoccupa l'autunno, rallenta il metalmeccanico. I sindacati di FIUM, UILM e FIM hanno chiesto incontri con i vertici delle imprese. L'occhialeria al momento tiene, resta da sciogliere ancora il nodo della Safilo, di cui abbiamo letto un approfondimento nell'edizione del Gazzettino di Belluno. Pagina 20, bimbi a scuola con il pedibus, progetti a Cavarzano in centro. Il comune punta ad attivare linee per Murdicadola e da Borgo Piave al parco. A settembre il trasloco degli arredi dagli istituti che saranno chiusi per lavori. 13 aule, laboratori, mensa e ampi spazi di aggregazione nella nuova Romolo Dal Mas. Va a gara il progetto per le scuole di Cavarzano finanziato dal PNRR. Palestra e campo sportivo saranno a servizio anche della città. Ed ecco la ricostruzione di come si presenterà la scuola media Romolo Dal Mas presente nel capoluogo bellunese. Continuiamo con le notizie che riguardano il territorio bellunese. Maglie bellunesi per i ragazzini del Senegal con il sostegno di Ponte, Alpine Dinamo. L'iniziativa di Stefano Aia Belluno, che ha creato una scuola calcio nella periferia di Dakar. Inviati mute da gioco, palloni e fondi per partecipare ai tornei. Lauronzo pronto ad aggregarsi. Il caso: fugge in moto inseguito nel traffico e bloccato, salta l'alta della polizia in bocca a via Garibaldi contromano a forte velocità, sulle sue tracce anche i carabinieri. Motociclista in fuga, inseguimento con denuncia, la patente è volata via, la motocicletta è stata posta sotto sequestro e c'è tutto un catalogo di infrazioni al codice della strada da esaminare con la necessaria attenzione, a cominciare dall'eccesso di velocità. Ci stanno pensando la polizia e i carabinieri dopo la fruttuosa collaborazione di venerdì sera, quando l'azione congiunta di Volante e Gazzella ha bloccato un fuggitivo che stava provocando più di qualche preoccupazione al traffico. Scene veramente da telefilm americano e non se ne conosce ancora la trama precisa. Rimaniamo nel capoluogo. I vandali di via Matteotti non si sono fatti vivi, andrò a denunciare, olio gettato a terra e sulle vetrine. Piazza Vittorio Emanuele, malore in centro per il caldo, malore in piazza Vittorio Emanuele II, una donna si è sentita male verso le 17:30. E continuiamo con Feltre, pagina 23, primato europeo, via Claudia Augusta ciclabile più cliccata dai turisti di Google. I numeri ministeriali indicano un boom delle 2 ruote, incontro tra l'amministrazione e il direttore del tracciato. L'avviso: comunità energetica, il comune cerca partner per gestire l'iniziativa. Anche il Corriere delle Alpi dedica spazio alla scomparsa di Don Minella, insegnante alle TC Colotti e parroco di Porcen. Continuiamo con il Feltrino. Arsie, mese di agosto da tutto esaurito, Lago del Corlo meta gettonata. Gli stranieri del nord Europa sono sempre i clienti più affezionati alla zona. La frenata legata al luglio piovoso ha lasciato il posto al pienone di questo mese. Unione Montana Feltrina, caso energetica ambiente, altri 26.000 euro per la parcella del legale, Cesio Maggiore, esplosivi nelle loro case, obbligo di firma per 2. Ancora a Fonzaso, da oggi cambia l'accesso alla piazza 1 novembre, si rende il Grappa, si rinnova la segnaletica orizzontale in paese, come si può vedere da questo scatto per chi si sta guardando da Facebook o YouTube. Pagina 26 ci porta a Lamon, c'è solo un ritardo nella maturazione, il fagiolo di Lamon è bello e rigoroso, la presidente Tiziana Penco ha eseguito dei sopralluoghi, le condizioni variano a seconda delle zone di coltivazione.
E appunto la festa del fagiolo di Lamon, numerosi stand gastronomici per gustare il legume IGP, taglio del nastro previsto alle 11 di sabato al Teatro Gaio. La mostra al mercato consentirà ai visitatori l'acquisto di prodotto fresco o secco. Il caso furto messo a segno l'altra notte nel terreno di Donatella Boldo, prima la ruggine che l'ha costretta a eseguire un trattamento per garantire la salute delle piante, poi la grandine della scorsa settimana che ha distrutto un campo di proprietà a Cesio Maggiore. La notte scorsa i ladri che si sono introdotti nel suo campo di fagioli alla periferia di Lamona. Donatella Boldo non è di buon umore ed è difficile darle torto. Sospirolo, una notte da disperso, aveva perso il telefono, aspettava un bus, notizia di cui abbiamo dato già notizia leggendo l'edizione del Gazzettino di Belluno. Borgo Valbelluna, aiuti allo sport, 40.000 euro per le scuole. E sempre da Borgo Valbelluna, intervento alla testa dopo la caduta in bici, è in terapia intensiva. Caduto in bici dopo la festa di compleanno, ADP, queste le sue iniziali, è stato operato alla testa già domenica sera nel reparto di neurochirurgia dell'ospedale Cafoncello di Treviso. Tanti amici e gli alpini di Spert per l'ultimo saluto a Italo Calvi, siamo a pagina 28, moltissima gente, le penne nere al Pagote per un grande abbraccio al 58enne imprenditore. Don Moreno ha invitato i presenti a rimanere uniti nella preghiera e nel ricordo di un figlio di Dio. Suonato il silenzio con la tromba e c'era anche il coro dei ragazzi del paese. Longarone, incuria statale ancora chiusa e protesta al bar della stazione, ed ecco la situazione appunto in cui riversa il locale del comune di Longarone. Rimaniamo a Longarone, le bambine del Vajont raccontate in un libro. Nuova presentazione di un libro in occasione del 60° anniversario del Vajont. Stavolta sono protagoniste le testimonianze di alcune persone di Codissago che all'epoca dei fatti erano delle bambine. L'appuntamento è per domenica alle 16 nella sala del Museo degli Zattieri di Codissago. 29, pagina 29, servizi e montagna, tutela di minori e persone fragili, nasce il primo ufficio di prossimità. Siamo ad Agordo, accordo dell'Unione Montana con Regione e Tribunale di Belluno per creare uno sportello ad Agordo. L'iniziativa dell'Unione Montana Agordina è l'unica in provincia, pratiche più semplici senza andare a Belluno. Agordo, succursale delle medie, vandali all'assalto con le bombolette spray, come si può vedere da questo scatto in cui hanno scritto la parola Barbie. Val di Zoldo, infortuni in montagna, doppio intervento. Altre notizie brevi dell'Agordino, la Valle, trasporto all'asilo, ci pensa l'Auser e il Broi. Gosaldo, gestione area camper, c'è un nuovo bando. Passiamo a Cortina con pagina 30, pista da bob, De Zanna, mostrate i via libera per tagliare i vecchi alberi. La consigliera attacca, servono autorizzazioni per le piante con più di 70 anni, missiva al comune e agli enti con la richiesta di vedere gli atti sulla Monti. L'iniziativa, rimaniamo a Cortina, amici degli animali, c'è Cortina for Pet da domani a domenica. L'iniziativa Padel delle Dolomiti, sfida tra 55 squadre, e ancora a Pieve di Cadore gli alpini celebrano il 70° raduno estivo. Siamo in Comelico, acqua torbida, allarme acqua rientrato, a Comelico Superiore, ad Anta c'è l'autobotte, il sindaco Mattea, attendiamo ancora l'esito dei test, chi può si organizza per rifornirsi alla fontana di Palù. San Vito di Cadore, fan incontra al Senes l'attore Danny De Vito. Calalzo, 1 milione dai PNRR per la Valle Vedessana. E ancora Campolongo addobbato a festa per la Madonna della Salute. Siamo nel comune di Santo Stefano di Cadore. Dalla rubrica Cultura e Società, venite a Ferrara e abbandonatevi alla musica con i Buskers e scoprirete il senso della felicità. Da domani torna il più celebre Festival di Artisti di Strada, il fondatore Stefano Bottoni racconta un sogno diventato realtà. E dalla rubrica Giorno e Notte, settimana del ciclismo tra dibattiti, spettacoli e visite guidate al museo. Il comune intitola la piazza di Pradenic ad Alfonsina Strada e dedica via Roma all'illustre concittadino Sergio Sanvido, notizia che ci porta a Cesio Maggiore. Fonzaso a Teatro con Dolomiti Hub, stasera c'è 2 di 1, l'appuntamento alle 20:30. Canale d'Agordo, musica sacra in chiesa con archi, piano e soprano. Passiamo e terminiamo con lo sport bellunese, pagina 35, calcio Serie D, lo sloveno Nunic alla Dolomiti, il colpo in attacco chiude il mercato. Ha 30 anni ed è alla sua prima esperienza in Italia, sono una punta classica, qui per dare il massimo. Pallavolo Serie 3, Belluno a ranghi completi, comincia la preparazione porte aperte oggi alla Spes. Tutti i giocatori sono arrivati in città ma con qualche intoppo, occhio al calendario che prevede 2 trasferte in Sardegna. Bocce, Propaganda Staliviere e Cassolo sono secondi. Volley Serie C femminile, 2 centrali alla Home Click, in rosa Consoli e Pombia.
Corsa in montagna, più forti dell'infortunio, Cagnati, Costa e Loncurraru, d'oro alla staffetta 3 rifugi. E terminiamo con le previsioni del tempo in Veneto per la giornata di domani. Cielo sereno in pianura e nella prima metà della giornata anche in montagna, dove però nelle ore pomeridiane l'attività cumuliforme potrà essere un po' più significativa rispetto ai giorni precedenti. È davvero tutto per questa edizione di Edicola Belun. Vi ricordo che torneremo in replica questa sera via streaming alle 20, domani mattina all'1, ora locale italiana. A voi tutti un buon proseguimento di giornata in compagnia come sempre di Radio ABM, la web radio dell'Associazione Bellunesi nel Mondo.